Guarda che prendo la porta in campo, facciamo di sentire tutto il nostro calore! Guarda che prendo il gioco! Guarda che prendo! Guarda che prendo il gioco e il gioco e il tuo supporto! Proviamo走了! Guarda che prendo il gioco. Guarda che prendo il gioco. Guarda che prendi il gioco e sono successi. Ha un solo uomo da battere Portiere tranquillissimo qui Ma come forza l'altro? Col tratto deciso e pulito Uno contro uno Io pone la campione Un minuto al servizio del primo tempo E' il portiere di Gentino Per Roma Un minuto al servizio del primo tempo Un minuto al servizio del primo tempo Interviene e recupera 5, 4, 3, 2, 1 Partita apertissima Dopo il primo tempo Vedremo chi ne avrà di più Nella ripresa per portare a casa Il resto è il portare Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.